Il Signore rivelò a Mosè e disse: Disi a Eleazar, figlio del pre di Aaron, di tirare fuori i turibui e di sparniciare il fuoco che è là, perché sono robe sante. Quei turibui di quei uomini che hanno peccato, pagando con la loro vita, che si fanno in tanti slastri ribattuti per rivestire l'altare, perché sono stati presentati dinanzi al Signore e dunque sono santi. Saranno un spieli per i figli di Israele. Il pre di Eleazar, al chiolei turibui di Ram, presentati dagli uomini che erano stati arginiti, a fuori ridusuti in lastri per rivestire l'altare, perché servisse di memoriale ai figli di Israele, perché nessuno dei discendenti di Aaron non si svicini a brusare incensi dinanzi al Signore, se non le ha detto, per non che togli il distinto di cuore e di chi erano con lui. Eleazar al fare come che il Signore gli aveva ordinato a Mosè. Tall'indomani, tutta la comunità dei figli di Israele è bruntolà quintri di Mosè e di Aaron, e a disere: o sei vuatris che aveis fatto morire il popolo dal Signore. Biel che la comunità ci dava d'ogni, quintri di Mosè e quintri di Aaron, i figli di Israele si voltarono de bande e tendere con vigne. E ve che il null le taponà e accomparì la gloria del Signore. Mosè e Aaron si presentarono dinanzi a tendere con vigne. Il Signore gli disse a Mosè: slontanaici di queste enti e io gli frucciarai tumbatù di voli. Ma loro si buttarono con la muse partiere. Mosè gli disse a Aaron: chiappa il turibul, metti dentro il fuoco chiol dall'altare e metti dentro l'incenso. Porti lo svelto fra mezze comunità e fai la funzione di espiazione per loro, perché la rabbia del Signore sia infogata. Il flagel è già scominciato. Aaron al chiole il turibul, come che aveva detto Mosè, al corè fra mezze d'assemblée, e ve che il flagel era già scominciato fra mezze dal popolo, al mettere l'incenso al turibul e al fare la funzione di espiazione per il popolo. Si fermò fra mezze dai morti e dai vivi, e il flagel si fermò. Chi che morirono per colpa di quel flagel a fuori in 14.700, in soreplui di chi che erano morti per il fatto di core. Aaron al tornare di Mosè e entrare a tendere con vigne, il flagel si era fermato. Il Signore rivelò a Mosè e disse: fevegliur ai figli di Israele e fasiti da di loro un baston per ognuna des famiglie dai loro vons. Vadì, 12 bastons de bande di tutti i sorestanti, seon des famiglie dai loro vons. Tu scriverai il nome di ognidun sul suo baston. Tu scriverai il nome di Aaron sul baston di Levi, di modo che ogni sorestante des famiglie dai loro vons alvarà il suo baston. Tu metterai che i bastons te tendere con vigne, denande testimonianze, là che io per solito us fas venire per fevelaus. L'uomo che varai si il giud, al sarà quel che il suo baston al florisserà, e così o farai finire tutti gli slagnanzi che i figli di Israele apparti in denant quintri di vuatris. Mosè urfevelà ai figli di Israele e tutti i loro sorestanti gli consegnarono un baston per uomo, seon lis famiglie dai loro vons, vadì 12 bastons. Il baston di Aaron all'era fra mezzo dai loro bastons. Tall'indomani Mosè è entrato a tendere le testimonianze e ve che il baston di Aaron, per famiglia di Levi, all'era florito. Aveva buttato fuori buttui, aveva buttato fuori flors e madresudis smandulis. Allora Mosè al tira via tutti i bastoni che erano dinanzi al Signore e io portò tutti ai figli di Israele. Loro si sancirarono e ognuno al chiolè il suo bastone.
Il Signore rivelò a Mosè e disse: torna a mettere il bastone di Aaron denant de tende le testimonianze, perché al sia tenuto conto come spieli per tutti i ribei e che la finissin con questo bruntolà seguitivo quitri di me, se non vuole morire. Mosè al fase come che aveva ordinato il Signore. Allora i figli di Israele gli dissero a Mosè: ve o morin, o sin finiti, o sin tutti perduti. Quel che si svicina al santuario del Signore, al muro, vino proprio di morire tutti,